Amen, amen, amen. Amen. Vi saluto nel nome meraviglioso del Signore Gesù. Amen. Sono nella gioia di vedervi, sono nella gioia che anche voi vi stiate connettendo adesso, voi i nostri fratelli e sorelle che siete online, vi saluto ovunque voi siate, vi saluto nel nome meraviglioso del Signore Gesù. Possiamo fare un applauso a Dio? Grazie Signore. Alleluia. Il Salmi 34 dice: io benedirò il Signore in ogni tempo, la sua lode sarà sempre sulla mia bocca, io mi glorificherò nel Signore. Amen. Amen. In ogni momento, in ogni istante, in ogni circostanza noi dobbiamo benedire il Signore. Non importa quali siano le circostanze, la nostra responsabilità è di benedire il Signore. Amen. E oggi canteremo che Lui è il Re dei Re, il Signore dei Signori, e colui che combatte seduto sul suo trono e vince e combatte per noi. Amen. Oh Jésus, le roi des rois. Oh, Alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh, Jésus, le roi des rois. Oh, Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs.
avuto questa occasione, oh Signore. Allora io, Padre Eterno, Signore, ti chiedo, Padre Eterno, Dio di gloria, ti chiedo, Padre Eterno, Dio di gloria, Signore, di prendere questo momento, Signore, lo lascio nelle tue mani, Signore, ti lascio nelle tue mani, Signore, lascio questo momento nelle tue mani, Signore, perché è un momento privilegiato, Signore, è un momento in cui vuoi farmi del bene, Signore, ti dico prendi ogni cosa. Non so cosa io sape. Oui, non tu, Signore. Prendi ogni cosa, Signore. Prendi ogni cosa. Prends tu, Signore. Concentrati e digli, Signore, prendi ogni cosa. Alleluia. Consigliaci, parlaci, Signore, guidaci, Signore,
preparato qualcosa per noi. Così lo dichiariamo nel nome potente del Signore Gesù. Amen. Amen, amen, amen. Alleluia. Vi saluto ancora una volta nel nome meraviglioso del Signore Gesù. Se vi siete connessi da poco o per quell'istante, se qualcuno è venuto da poco, vi saluto ancora una volta nel nome del Signore Gesù. Se hai qualcuno vicino, guardalo e digli: sì, benedetto. Ricevi la parola di quest'oggi con gioia nel nome del Signore Gesù, e vi chiederò anche da casa di acclamare il Signore mentre sto chiamando il servitore di quest'oggi, il fratello Giovanni, che la parola del Signore con me quest'oggi. Alléluia. Je vous salue dans le nom merveilleux de Jésus-Christ. Amen. Tika tenzambe azwa kembo na pokwa na lelo. Amen. Alléluia. Est-ce que tu vois qu'on mette la sous nzambe wana maboko makasi? Betela maboko pesa bobina lukumu. Betela nzambe maboko kumana esema nyoso. Alléluia. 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 Tufandi na kombo na Yesu Mesia. Siamo nel nome di Gesù. Zambe apambola bino na pokwa na lelo. Che Dio vi benedica questa sera. Totiki su mama okati na maboko na yo. Lasciamo ancora questo momento nelle tue mani, Signore. Zikate mulio musantu na nzambe ekamba biso su la Che pokwa lo na Spirito lelo. Santo ci guidi ancora stasera. Seigneur, to bandi kotika mama oya parole na salo boko na yo. Lasciamo questo momento della parola nelle tue mani. Ete mulio musantu elo balisu su biso na pokwa na lelo. Spirito Santo, parlaci ancora stasera. Oyo no sezali ayo tera Tutto mama ciò che oyo. non è tuo in questo momento Zambe to bengani ngomo sika na biso na lo pokwa na facciamo Yesu. lontano da noi nel nome di Gesù. Yo ne ozo a place Père de gloire. Prendi il posto, Padre di Yo ne gloria, o dirige biso na pokwa na e lelo. dirigici stasera. Bato bali ko la biso na pokwa na lelo ba comprendre parole na Che yo. quelli che seguono questa parola venga capita da coloro che seguono. Na kombo na Yesu Nel nome Messia. di Gesù Cristo Tobondeli boko. abbiamo così pregato. Amen. Amen. Alléluia. Alleluia. Basam tutolobi I amen. santi dicano Amen. Sans plus tarder, nous allons passer à la E senza parole. tardare passeremo alla parola. Alléluia. Sois déjà béni. Sii già benedetto. Yo oyo pesita na yo ya Tu che hai kukuta dato susu na kati il sika tuo oyo. tempo per essere qua in mezzo a Nzambe noi. apambola Che yo. Dio ti benedica. Pe oyo azali kolanda biso en E direct. anche chi ci segue online, Nzambe apambola che biso. Dio ti benedica. Sans plus tarder, E tokotaka senza verset moko cambiare, leggeremo un versetto mpona kocomprendre terme na biso per na capire il kokana. nostro tema di stasera. Tokotaka na Matthieu chapitre 24. Matteo 24, À partir du 3e verset jusqu'à 4. dal terzo versetto fino al quarto. Matteo 24, 3, 4. Matthieu 24, de 3 à 4, je lis au nom du Seigneur. Leggo nel nome di Gesù. Il s'assit sur la montagne des Oliviers. Mentre era seduto sul monte degli Ulivi, Et les disciples vinrent i discepoli gli si avvicinarono en particulier lui faire cette question. in disparte dicendo: Dis-nous, dici, quand cela arrivera-t-il quando arriveranno, et quel sera le signe de ton avènement quando avverranno queste cose e quale sarà il segno della tua venuta et de la fin du monde? e della fine dell'età presente? Jésus leur répondit, Gesù rispose loro: prenez garde guardate que personne ne vous che séduise. nessuno vi seduca. Amen. Amen. Alléluia. Prenez garde Guardate que personne vous séduise. che nessuno vi seduca. Alléluia. Alleluia. Aujourd'hui, j'ai intitulé mon thème de ce soir Oggi il tema di stasera: contre l'esprit de séduction. contro lo spirito di seduzione. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, vous allez me supporter un peu. Oggi mi sopporterete un po', Je serai petit, sarà un po' duro, mais je suis simple. ma Je semplice. suis simple. Semplice. Alléluia. Amen. Contre l'esprit de séduction. Contro lo spirito di seduzione. Alléluia. Mais vous savez, la séduction, La seduzione c'est un esprit. è uno spirito. Alléluia. Non, dis Amen et bien. Bien aimé, séduire, Sedurre c'est un esprit. è uno spirito. Bien aimé, il y a beaucoup d'esprits dans
mondo. Mais je viens déjà dire à quelqu'un ce soir, Voglio dire a qualcuno stasera, il n'y a qu'un seul Saint-Esprit. ma c'è solo un solo Spirito Santo, L'Esprit de lo vérité. Spirito di verità, L'Esprit de Dieu. lo Spirito di Dio. Alléluia. Bien, la séduction, La seduzione, comme définition, come nous definizione, pouvons dire, possiamo dire la séduction, c'est l'action de séduire, che la seduzione è l'azione di sedurre, d'entraîner, di intrattenere, attirer. di attirare verso sé. Alléluia. Mais quand on parle de la séduction, Quando si parla della seduzione, ça veut dire séduire. sedurre, sì. Alléluia. Mais nous allons voir E vedremo comment l'homme peut être séduit. come l'uomo può essere sedotto. Alléluia. Amen. Dans ce qui est malade, non? Comment l'homme peut être séduit? Come l'uomo può essere sedotto. Mais l'homme pouvait être séduit par des choses. L'uomo può essere sedotto da cose, L'homme pouvait être séduit par des paroles. può essere sedotto dalle parole, L'homme pouvait être séduit par la vie. oppure nella vista, L'homme pouvait être séduit par l'aspect physique. o per l'aspetto fisico, L'homme pouvait être séduit par des signes. oppure con dei segni, L'homme pouvait être séduit par des prodiges. oppure dei prodigi, L'homme pouvait être séduit par des miracles. o dei miracoli, Et l'homme pouvait être séduit par des actes. o ancora da certi atti. Alléluia. Amen. Mais toutes ces causes Queste cose pouvaient séduire l'homme. possono sedurre l'uomo. Mais ce soir, nous allons pas parler de toutes ces choses. Ma questa sera non parleremo di tutte queste cose. Ce soir, nous allons seulement parler Ma questa sera parleremo être séduit par des paroles. dell'essere sedotto da parole. Alléluia. Amen. Est-ce que tout le monde va se comprendre dans la parole? Qualcuno Alléluia. segue stasera? Alléluia. Amen. Être séduit par des paroles. Essere sedotto dalle parole. Mais vous savez, Sapete, dans ce monde, questo mondo, mais si le monde gagne, se il mondo vince, parce qu'ils ont cette è stratégie perché hanno questa strategia de séduire. di sedurre. Alléluia. Amen. Mais je vais seulement vous donner un exemple. Voglio farvi un esempio. Vous savez, si quelqu'un est bas, Se qualcuno ha un bar, comme ici en Italie, come qui in mais Italia, il va chercher une très belle femme cercherà una bella ragazza et va l'habiller dans une façon che bizarre. vestirà in modo strano, Et surtout nous les garçons, e noi ragazzi, quand on voit seulement une femme habillée bizarrement, quando vediamo una ragazza vestita chaque matin, chaque soir, sera e mattina, comment vous quand on sera toujours là-bas au saranno rendez-vous sempre lì all'appuntamento pour prendre un café. per bere il caffè. Or, ce n'est pas ça. Ma non è così. Je ne suis pas venu prendre le café, Non sono venuta a prendere il mais je caffè, suis déjà séduit par rapport à la femme. sono sedotto dalla ragazza. Donc, est-ce que je me fais Vi comprendre? faccio capire. L'Obana nous amène à bien. Più bella me. Alléluia. Mais vous savez, Sapete, même dans le monde, anche nel mondo, mais celui qui nous a dit comment la bâtiment va progresser. se vediamo la gente che progredisce, Parce que va utiliser cet aspect de séduire les è gens. perché usano questo aspetto di seduzione. Alléluia. Mais au continue en boutique. Vedrai in una boutique Façon y amener pas il servante. modo in cui sarai accolto C'est quand tu n'as pas l'idée. dalla commessa, non sai. Alléluia. Tu vas voir, elle va dire dans toute gentillesse. Cercherà di parlare con gentilezza, Mais elle est là, pas seulement pour vendre. non è lì solo per Mais vendere, on l'a utilisé pour séduire les ma gens. è utilizzata per sedurre la gente, Pour que les gens viennent toujours prendre un café. così che la gente vengano a servirsi in quel bar. Alléluia. Amen. Et nous allons parler E parleremo ce soir questa de sera cet aspect di questo aspetto, séduit par des paroles. la seduzione tramite le parole. Nous allons lire dans E Genèse. leggeremo in Genesi, Alléluia. Amen. Nous allons lire dans Genèse chapitre 3, Genesi 3, verset 1er. primo versetto. Si maman Gisèle pouvait nous lire. Genèse 3, verset 1. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? Il serpente era il più astuto di tutti gli animali dei campi che Dio il Signore aveva fatti.
Esso disse alla donna: come? Dio vi ha detto di non mangiare da nessun albero del giardino? Alléluia. Mais il y a un accent à souligner dans cette verset. C'è una cosa da sottolineare in questo Mais versetto. nous savons tous que le serpent, Sappiamo che il serpente, c'est le diable il diavolo, qui a séduit che ha sedotto Ève et Adam Eva e Adamo dans le jardin d'Éden. nel giardino di Eden. Alléluia. Mais regardez, maman, suivez-moi très Ma bien. seguitemi bene. Regardez comment le diable séduit les enfants de Dieu. Guardate come il diavolo seduce i figli di Dio. Le serpent dit à Ève, Il serpente ha detto a Eva, la parole nous dit ceci, le serpent était le plus rusé de tous les animaux, la parola ci dice che il serpente era il più astuto di tutti gli animali, de champs, degli animali, que l'éternel Dieu avait fait. che l'Eterno Dio aveva fatto. Il dit à la femme, Disse alla donna, Dieu a-t-il les rayonnements? ma Dio ha veramente detto, Dieu a-t-il les rayonnements? Dio ha veramente detto Dit, che vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin. non mangerete da tutti gli alberi del giardino. Mais regardez la première stratégie du diable. Guardate la prima strategia del diavolo. Le diable pour séduire, Per sedurre il diavolo il vient seulement dans les paroles qui est en toi. viene nelle parole che tu hai, De ce que Dieu t'a donné quello che Dio ti ha dato, pour te faire voir dans une autre façon. per farteli vedere in un altro modo, Pour te dire que ce que Dieu t'a dit, per dirti che ciò che Dio ti ha detto ce n'est pas vrai. non è vero. Est-ce que je me fais comprendre? Ti faccio capire. Le serpent dit à Ève, Il serpente ha detto a Eva, est-ce que Dieu a réellement dit? Dio ha realmente detto, Maintenant, Ève, le doute commence à entrer à Ève. e il dubbio è cominciato ad entrare in Eva. Mais vous savez, séduire, Sedurre c'est enlever ce que Dieu a mis en toi e togliere ciò che Dio ha messo in te pour te donner une autre e direction. darti un'altra direzione. Est-ce que je me fais comprendre? Ti faccio capire. Mais le serpent a passé à Ève Il serpente ha passato a de Eva, ce que Dieu a déjà dit à Ève. ha preso quello che Dio aveva già detto ad Eva, De ne pas manger les fruits. cioè quello di non mangiare il frutto. Mais pour séduire Ève, Ma per sedurla il commence seulement par les paroles que Dieu ha a dit. utilizzato le stesse parole che Dio Est-ce que réellement Dieu a-t-il dit? realmente Dio ha detto Vous ne mangerez pas de fruits. che non mangerete i frutti. Alléluia. Maintenant, quand les doutes commencent à entrer en toi, Quando il dubbio entra in te, c'est là que tu commences à être séduit. è lì che cominci a essere sedotto. Alléluia. Mais tu as la parole de Dieu en toi. Hai la parola di Dio in te. Mais quand le diable veut faire tomber, Ma quando Dio vuole farti il diavolo vuole farti cadere, il va passer seulement de ce que Dieu a dit. utilizzerà quello che Dio ha cominciato a C'est pour dire. cela que je viens déjà dire à quelqu'un ce Ecco soir. perché vengo a dire a qualcuno Le stasera. diable ne veut pas enlever ce que Dieu a déclaré pour ta Il vie. diavolo non toglierà ciò che Dio ha dichiarato nella Le tua va amen est bien. vita. Je commence à déclarer. Dichiaro già Je dis ceci. e dico questo. À chacun de nous, il y a des paroles que Dieu a déclarées pour ta vie. Ognuno di noi ha delle parole che Dio ha dichiarato sulla Je tua viens vita. dire ce soir, E voglio dirti à stasera, toi qui nous suis en tu direct, che ci segui online, le diable ne va pas enlever ce que Dieu a mis en che toi. il diavolo non toglierà mai ciò che Dio ha messo in te. Alléluia. Mais la première chose est de faire. La prima cosa da fare, Quand Ève a entendu les paroles du quando serpent, Eva ha sentito le parole del les doutes ont commencé à entrer à Ève. il dubbio è cominciato a entrare in Eva. Maintenant, tu n'es pas sûr. Non sei sicuro? Est-ce que vraiment Dieu a raison Ma Dio ha ragione ou bien le diable a o il raison? diavolo ha ragione? Alléluia. Amen. Mais je veux dire à quelqu'un, Ma voglio dire a qualcuno, ne cédez pas aux paroles du diable. non cedere alle parole del diavolo. Alléluia. Mais qu'on puisse un diable tenter à séduire finalement. Non dare tempo al diavolo di sedurre la tua vita. Mais si tu donnes seulement un Se temps gli dai il tempo à diable al diavolo d'écouter le di diable, ascoltarlo, mais tu seras séduit. sarai sedotto. Alléluia. Maintenant, maman, il faut que les doutes commencent à entrer à Ève. Ed è il dubbio che è entrato in Eva. Parce que regardez les serpents. Perché guardate il serpente, Il est intelligent, le diable. è stato intelligente. Il a pris seulement ce que Dieu a dit à Adam et Ha Ève. soltanto quello che Dio aveva dato a Est-ce Eva. que Dieu a tout réellement dit? E gli ha detto, ma Dio ha veramente detto? Alléluia. Mais si tu n'as pas l'esprit de discernement, Se non hai lo spirito di discernimento, de comprendre quelles sont les paroles, quels sont l'esprit qui est derrière ces di paroles, capire qual è lo spirito che è dietro le parole, mais tu seras séduit. sarai sedotto. Est-ce que je me fais Ti comprendre? faccio capire. Mais tu seras séduit. Sarai sedotto. Mais toutes les paroles Tutte le parole
barrière. Oggi metto una barriera. Même si le diable vient Anche se il diavolo viene pour te faire tomber, per farti cadere, mais il va rencontrer le sang de Jésus. incontrerà il sangue di Gesù. Mais il va rencontrer le sang de Jésus. Incontrerà il sangue di Gesù. Aujourd'hui, vous allez me supporter. Oggi mi sopporterà Parce que nous allons parler. perché parleremo. Alléluia. Mais Paul a dit Paolo dice dans 1 Jean, in 1 Giovanni chapitre 4, verset 1er. capitolo 4 versetto 1: Bien-aimés, ne mettez pas foi en tout esprit. non mettete fede in ogni spirito, Mais tu dois discerner c'est quel esprit qui te ma parle. devi discernere qual è lo spirito che ti parla. Est-ce que je me fais comprendre? Mi faccio capire? Premier point que nous devons retenir. Primo punto da ricordare: Alléluia. N'ajoutez pas foi à tout esprit. non mettete fede in ogni spirito. Alléluia. Nous devons faire très attention. Dobbiamo fare molta attenzione Les gens qui nous parlent. alla gente che ci parla. Alléluia. Amen. Mais nous devons faire attention. Dobbiamo fare attenzione Les gens qui nous entourent. alla gente che ci circonda, Car le diable perché il diavolo passe aussi derrière des paroles. passa anche dietro le parole. Est-ce que je me fais comprendre? Mi faccio capire. Est-ce que je me fais comprendre? Faccio capire. Deuxième point que nous devons retenir. Secondo punto da ricordare: Ne jamais douter de ce que Dieu t'a dit. non dubitare mai di ciò che Dio ti ha detto. Alléluia. Amen. Ne jamais douter. Non dubitare Je mai. reprends encore. Ripeto, Ne jamais douter non dubitare de mai ce que Dieu di t'a ciò che dit. Dio ti ha detto. Alléluia. Amen. Mais si Dieu t'a dit Se Dio ti ha detto que tu seras che riche, sarai ricco, que tu seras che évangéliste, sarai comme evangelista, votre frère Johnny, come il fratello Johnny, mais ne mets jamais de doute en toi. non dubitarne mai. Mais si seulement tu commences à mettre les Se doutes, cominci a dubitarne, mais les effets du Saint-Esprit ne vont pas fonctionner. lo Spirito Santo non funzionerà, Alléluia. Car les doutes ne viennent pas de Dieu. perché il dubbio non viene da Dio. Les doutes, ce sont des stratégies du diable. Io sono di strategie del diavolo, Le mensonge. menzogne. Alléluia. Ne jamais douter de ce que Dieu t'a dit. Non dubitare mai di ciò che Dio ti dice. Mais allons maintenant plus vite. Adesso andiamo un po' più veloce. Nous allons aller maintenant plus vite. Andiamo più veloce. Plus vite encore, je dis. Veloce ancora. Alléluia. Mais regardez maintenant. Guardate adesso. Toujours dans Genèse chapitre 3, Sempre in Genesi 3, verset 13. versetto 13. Quand Ève a cédé, Quando Eva ha maintenant ceduto, écoutez ce que Dieu nous dit. guarda quello che Dio dice. Dans Genèse chapitre 3, verset 13. Genesi 3, 13. Et l'Éternel Dieu dit à la E femme, l'Eterno Dio disse alla donna: pourquoi as-tu fait cela? perché hai fatto così? C'est là où je suis ce soir. Ed è lì che sono stasera. Pourquoi as-tu fait cela? Perché hai fatto così? Je vais déjà dire à quelqu'un ce soir. Voglio già dire a qualcuno: Papa, il fait Dieu déjà t'a béni. Dio ti ha già benedetto. Si tu donnes seulement l'accès au diable, Se dai accesso al diavolo, d'écouter le diable, lo ascolti, tu es en train d'attrister le stai Saint-Esprit. attristando lo Spirito Santo. Si nous lisons dans Genèse chapitre 2, verset 15, Se leggiamo in Genesi 2,15, Dieu a donné à Adam et Ève Dio ha dato ad Adamo ed Eva de cultiver, di de garder coltivare la jardin d'Éden. e di proteggere il giardino. Mais regardez, Ma guardate, simple parole du serpent du diable la semplice parola del serpente a séduit Ève. ha sedotto Et Eva. Dieu E regrette. Dio si è dispiaciuto. Dieu Dio regrette. si è dispiaciuto. Pourquoi as-tu fait Perché ha cela? fatto questo. Je vais dire à quelqu'un. E voglio dire a Je qualcuno. vais dire à quelqu'un. Voglio dire a Si qualcuno. Dieu t'a dit que tu seras ministre, Se Dio ti dice che sarai ministro, mais sois ferme de ce que Dieu t'a sii dit. fermo in quello che Sois ferme de ce que Dieu t'a dit. Dio Mais si Dieu t'a dit que toi tu seras milliardaire, ti ha detto che sarai miliardario. sois ferme de ce que Dieu t'a Sii dit. fermo in ciò che Dio ti ha detto. Pourquoi as-tu fait cela? Perché hai fatto questo? Alléluia. Amen. Bien-aimé, Dieu t'a dit Dio ti ha detto que toi tu ne vas pas mourir pauvre. che non morirai povero. Dieu t'a dit, Dio te l'ha detto. tu as la parole de Dieu en È la toi, parola di Dio in te. mais tu es en train de doute. Ma stai On dubitando. te dit pourquoi tu as doute. Stai facendo entrare i dubbi Et c'est la reine de Dieu e regrette. Dio ti si dispiace. Pourquoi Perché as-tu fait hai fatto cela? questo. Alléluia. Bien-aimé, ce soir, Stasera Dieu te dit, Dio ti dice: réfléchis dans ton cœur. rifletti nel tuo cuore. Combien de fois tu as attristé le Quante volte Saint-Esprit? hai tristato lo Ah, c'est Spirito le temps de prophétiser. Je vais déjà
prophétiser à quelqu'un. Vuole già profetizzare a Papa, qualcuno. si Dieu t'a donné mon Se David, Dio ti ha dato un mondo vivo, quels que soient les gens viennent, qualsiasi siano le mon David persone, restera dans ta il main. mondo vivo resterà in mano Mais tua. si Dieu t'a dit tu es Se ministre, Dio ti ha detto che sei ministro, quel que soit le problème, qualsiasi siano i quelles que soient les paroles du diable, le parole del diavolo, bien aimé, le diable ne va pas prendre ce que Dieu a dit pour toi. il diavolo non prenderà ciò che Dio ha preso. Pourquoi as-tu fait cela? Perché hai fatto Ce questo? n'est pas les paroles de frère Johnny, Non papa sono du le frère, parole dei fratelli, mais c'est les paroles de Dieu. ma le parole di Dieu Dio. dit à Ève, Dio dice a Eva, pourquoi perché as-tu fait hai cela? fatto questo? Pourquoi Perché as-tu fait hai cela? fatto questo? Tu es en train de nier mes paroles. Stai negando le mie Tu es en parole. train de diminuer ma Stai puissance diminuendo la mia pour donner place au Dare diable. posto al diavolo. Le diable n'est pas plus puissant que Dieu. Il diavolo non è più potente che Dieu Dio. est plus puissant. Dio è più Il est omnipotent. è onnipotente. Pourquoi as-tu fait cela? Perché hai fatto questo? Mais quand je lisais, E quando leggevo, j'ai dit beaucoup de fois, ho detto tante volte, j'ai attristé le ho Saint-Esprit. stato lo Spirito Et Santo. Dieu m'a dit, E Dio mi ha detto, fratello Johnny, fratello Johnny, pourquoi perché as-tu fait hai fatto cela? questo? Alléluia. L'avant-dernier, nous étions avec papa Riffé à Savigliano. L'ultima volta eravamo con papà On Savigliano. a commencé à regretter. Abbiamo cominciato a dispiacerci On voit les païens. e vedevamo i pagani Ils roulent avec des Ferrari. con delle Ferrari. Mais moi et papa Riffé avec soleil, on était à pied. Ma io e papà Riffè con il Papa sole Riffé a témoin. piedi. Maman, j'ai commencé à E regretter. ho cominciato a dispiacerci. J'ai dit, mais Seigneur, mais qu'est-ce Ho que detto, nous avons Signore, fait? cos'è che abbiamo fatto? Et puis tu vois la personne, il filme, à quitter ses filtres, ils ont filmé. E vedi la Et puis ça, persona il part. il vestito abbassato, sigaretta in mano J'ai commencé à regretter. e mi è dispiaciuto. Mais c'est comme si tout ce que Dieu a dit à moi, Come se Dio tutto quello et che ça n'a Dio pas dice, effecté. sembra che non abbia Mais effetto. quand on a fait 2 pas, Ma abbiamo fatto 2 passi. j'aime beaucoup l'homme de A Dieu. me piace l'uomo di Il m'a dit, Dio. ah, Mi Johnny, ha detto no, ne regrette pas. non dispiacere. Dieu est avec nous. Dio è con noi. Dieu est avec nous. Dio è con noi. Dieu est avec nous. Dio è con noi. Papa Riffé est là. Papà Riffè. Maman, j'ai commencé à Ho regretter. cominciato a dispiacermi. Mais Seigneur, pourquoi? Ma Signore perché? Mais Dieu m'a dit, Ma Dio mi ha detto pourquoi perché as-tu regretté? ti dispiaci? Alléluia. Papa Fouka, pourquoi as-tu fait cela? Perché fai questo? Alléluia. J'aime la parole de Dieu. Amo la parola di Mais Dio. vous savez, quand Dieu parle, Quando Dio parla, mais ça fait du bien. fa del bene. Derrière la parole, Dietro la parola tu pouvais être séduit. puoi essere sedotto. Derrière la parole, Puoi essere sedotto. tu pouvais être séduit. Puoi essere sedotto. Ne donnez pas au diable même 2 minutes Non dare neanche al diavolo 2 minuti. de te séduire. Per sedurti. Pourquoi? Perché? Pourquoi Perché as-tu fait hai cela? fatto questo? C'est la Ariane. Sono Arianna. Pense maintenant à ta vie. Pensa nella tua vita. Combien de fois Dieu t'a dit, Quante volte Dio ti ha detto? ok, la musela non c'è più lavoro. E vai al lavoro, non c'è più lavoro. Mais cosa ho fatto? Niente. Ah, alléluia. J'ai parlé en italien. Voilà, ça fait du bien. Alléluia. Applaudissez un peu pour notre Dieu. Pour ça, quand vous êtes là, c'est comme si ce sont les paroles de Dieu. Alléluia. Papa, il fait penser un peu. Pensa un po'. Combien de fois Quante volte Dieu t'a dit, Dio ti ha detto? pourquoi as-tu fait cela? Perché hai fatto questo? Ce soir, Questa sera mais tu dois réfléchir. devi riflettere. Mais Dieu ne ment jamais. Dio non mente mai. Dieu ne ment jamais. Dio non mente mai. Ce qu'il a déclaré pour ta vie, Quello che ha dichiarato per la tua tôt ou tard, vita. Penso même si aujourd'hui tu ne vois rien, anche se oggi non je déclare au nom de Chiamo Jésus-Christ, nel nome di Gesù. reste ferme de ce que Dieu t'a dit. Resta fermo in ciò che Dio ti ha detto. Alléluia. Pourquoi as-tu fait cela? Perché hai fatto questo? Oh là là, Dieu t'a donné le jardin d'Éden. Dio ti ha dato il giardino di Eden. Cultivez, Coltivalo. gardez. Proteggilo. Mais pourquoi tu E regrettes? perché ti dispiaci? Maman, je sais pourquoi tu regrettes. Perché ti dispiaci? Si Dieu a dit mon fils c'est pour nous, Se ha detto quando viene que les vents viennent à l'est, à l'ouest, che i venti vengano da ne regrette jamais. non dispiacerti Même mai. si nous sommes tous dans cette salle, Siamo 12 in questa mais sala. nous avons notre Dieu. Abbiamo il nostro Dio. L'important c'est d'avoir Dieu. L'importanza è avere Dio. Alléluia. Regardez comment les gens sont Guarda séduits. quanto la gente è sedotta. Même dans l'église. Anche nella chiesa. Là maintenant je commence à descendre vers la Devo terre. scendere un po'. Mais même dans l'église, Anche in chiesa. l'esprit de séduction est Lo entré. spirito di seduzione è entrato. Mais tu vas voir E vedrai un un pasteur pastore qui s'habille bizarrement. che si veste strano,
Bene basi balingaka ndengwa. E alle ragazze piace così. Lelo na koloba lokola mwana na nza. Adesso parliamo come un figlio di O komanda passer alati mo costume. vedi un bel vestito addosso alla Frère, décret e tambole la kotambola. il modo in Papa rifera cui alo bala etera bi pasteur. sto dicendo in generale. En général. In generale. Bon, ma pasteur to beti la babo. Facciamo un po' di Sinon on va décourager la iguana na sote. Alléluia. Amen. Bene tu vas voir le pasteur. Vedrai il pastore. Choko ya libela. Ben- Choko. Pembela, je sais pas. Ah, ben chiaro, bella, con bel colore, bel... Alléluia. Pasteur asili sa ma carolate. Tutte le creme schiarenti le ha finite lui. Alors basi ya Kishasa. E le ragazze Ce giù, mamani pasteur azongela chema ma favori. se vede un pastore ben pettinato, schiarito per bene, Pasteur azana na mwasite. il pastore che non è ancora Papa sposato, okoyoka ba amen na se katikati. dirai che amen in chiesa. Okomana église basi na basi. La chiesa è piena di ragazze. Je bénis notre Dieu parce que dans notre église les hommes sont plus que les femmes. Benedica il Signore perché nella nostra chiesa gli uomini sono più che... Non, le va amen à bien. Non, dis amen à bien. Alléluia. Bébé okomana basi. Vedrai le ragazze Bakoyakaka. che verranno solo... Parce que pasteur na bango. Alataka bien. Si veste bene. Ce qui pasteur na salati banzambela. Se il vostro pastore mette gli abiti africani, vi lamentate. Mais le problème c'est avoir le Saint-Esprit. Ma la cosa più Ce n'est pas les habits bien-aimés. non i vestiti. Ce n'est pas Choco, toi qui me suis. Non è mettere la crema schiarente. Mais c'est avoir l'onction de Dieu en toi. È avere l'unzione di Dio in te. Alléluia. Okomana basi bakuyaka na raja liboso. Le ragazze sulla fila, la prima fila, sedute. Or bayeli na bango mateya Non te. vengono per la predicazione. Aye kaka po kaka pasera Ma mona solo ye. perché il pastore le veda. Wana koyoka ba prière en français ya clair Sentirai le toki. preghiere in francese. Mais papa jour kama koyoka pasteur abali. Ma il giorno in cui sentiranno che il pastore Dimanche ezoya. la Papa settimana rife dopo yaka église. Okuta mibali na mibali. vedrai solo uomini. Betela nzambe wa Mungu. Appena guarda il Signore. Alléluia. Alléluia. Nalobaki lelo ba sirpoteka. Alléluia. Avevo detto che oggi On doit parler des choses réelles. sopportare, dobbiamo parlare di cose reali. Alléluia. Bien aimé, tu vas voir Vedrai, des pasteurs. pastori, Papa, quand ils te parlent, che quando ti parlano on continue à capter. non farai Tu ne peux pas caso, résister même 2 minutes. non resisterai neanche 2 minuti. Nous avons sur la serre na bureau. Parla con la sorella in Mais ufficio, au commun, langage beaucoup pasteur a commis ça. ma il linguaggio che il pastore fa uscire, Tu pouvais aussi être séduit. puoi essere anche Ce n'est pas seulement des pasteurs, non solo i pastori, mais même nous les chrétiens. ma anche noi cristiani. Mais quand il y a l'église, c'était pas qu'on séduit, frère. Non veniamo in chiesa per sedurre fratello. Ne venez pas à l'église pour venir séduire les hommes de Dieu. Non veniamo in chiesa per sedurre gli uomini di Dio. Mais si tu vois une fille, Se vedi una ragazza aïe, à Mani, comme ça, la geste, che viene e fa gesti strani, qui ne confesse pas Dieu. che non confessano Dio, Mais fuis, la Bible dit fuis les scappa, perché la Bibbia dice che di fuggire mi punisce. Pamela Yeseraya. Parlale male, scacciala. Alléluia. Mais ceux qui commencent à la bengala, Se devi cacciarla, cacciala. est-ce que je me fais comprendre? Mi faccio capire. Il dit ça maintenant, c'est Quindi sorella, avec tout l'esprit de Dieu que j'ai. con tutto lo spirito di Dio che ho, Yo, il n'y a pas séduire. tu sei venuto solo per sedurre. Il dit merci pour tes paroles. Digli grazie per le parole. Mais sors dans mon bureau. Ma esci dal mio Sors dans mon bureau. esci dal mio ufficio. Combien de pasteurs Quanti pastori Basala Ndengwana. hanno fatto così? Alléluia. Est-ce que je me fais comprendre? Mi faccio capire. Combien de pasteurs Quanti pastori Basala hanno Ndengwana. fatto così? Yango tozomona. Ecco perché vediamo. Nombre de chrétiens sont diminués. Il numero di cristiani che Papa, diminuisce nombre de païens sont matin. e il numero dei pagani che si alza. Alléluia. Parce que tout ça, c'est sur la mbouya wanate. Perché non abbiamo più quella Ce qui est potenza. tentation, c'est l'émotion Se yo. c'è la tentazione davanti a te, D'être fort. non Papà, abbiamo più quella forza davanti alla Ce tentazione. qui est fort devant la tentation. Se sei forte davanti alla tentazione, Fille wana a témoigner Congo na yo. quella ragazza testimonierà il tuo nome. Est-ce que je me fais comprendre? Moi, c'est là qu'on bima la bureau. Uscirà dall'ufficio Elle va témoigner e lo dirà. que j'ai essayé de le faire Ho grandir. provato con il fratello Gradi, Mais frère, là, il a l'onction de Dieu. ma non c'è di Dio, Alléluia. Parce qu'il a maquillé dans toutes les Che ha stratégies. provato con tutte le
strategie, Mais il n'a pas réussi. ma non è riuscita. Il n'a pas réussi. Non è riuscita. Bien-aimé, être séduit par des paroles. Essere sedotto dalle parole. Ève était séduite par des paroles. Eva è stata sedotta dalle parole. Est-ce que je me fais comprendre? Facciamo capire. Simple de seules paroles. Solo le parole Delilah, la femme di de Samson. Dalila Samson était séduit. hanno sedotto Sansone. Mais regardez les stratégies du diable. Guardate le strategie del diavolo. Yamuna naloba na mutu moko na poko la Ecco lelo. perché voglio dire a qualcuno, Toyebani. ci conosciamo, Mais mutu nyonso te akoza na amina. ma non tutti possono essere Mutu nyonso te amici, ko yebisa ba secret na ma non yo. tutti puoi dire i tuoi segreti. Loloba amen. Di amen. Non dis amen et bien. Dio bene. Toyebani. Ci conosciamo, Mais mutu nyonso te ko yeba ba secret na yo ya motema. ma non tutti devono sapere i tuoi segreti del cuore. Cette femme Delilah là, Delilah ayaki kaka. è venuta Pour ayeba secret ya solo Samson. per sapere il segreto di Mais bon, Sansone. comment nazoloba na Samson? Vedrai come parlava Mais Samson, tu dis Sansone. que tu m'aimes. Sansone dice che mi Pourquoi ama. ozofungolanga motema Perché na non yo? ti non apri il mio cuore? Je déclare ce soir au nom de Jésus. Dichiaro stasera Kofongola motema na yo na n'importe qui te. non aprire il tuo cuore a chiunque, Alléluia. Même na ndaku na yo. anche a casa tua. Yeba mutu nino akokota so ala wasila. Chi può entrare per parlare col tuo amore? Alléluia. Même komona mosali ki kamaradire na mutu moko bo. Vedrai che fai amicizia con qualcuno Abandi ko yala ndaku na yo. e comincerà a venire a casa Papa tua. rife ba problème bandi. Ma da quel momento lì che comincia a venire Ozo yeba de problemi su source. problemi. Source ba problème eza wa. E non riesci a capire la sorgente di questi problemi. Or eza mutu oyo za komema na ndaku. Eppure questa persona che tu porti in casa. Okomona soka bibi. E se esce, Mwasi na yo. tua moglie, Ba langage changé. il linguaggio Parce que cambia, ayoki déjà ma parole. perché ha già sentito parole. Alléluia. Mais mutu nyonso te akoka koyeba ba secret Non motema na tutti yo. devono sapere i segreti del tuo cuore. Je dis ça de tout mon E cœur. dico con tutto il cuore. Toyebani. Ci conosciamo. Amen. Va bene. Makabulanga. Ma le mie Etalinga. riguardano Alléluia. Mais me kanga yango na motema. tenilo nel cuore Salela yango. e agisci di Mais modo. ebele toloba ba secret na biso. Molti abbiamo parlato dei nostri Mais oyebi te diable a profité kaka na malobo yo loba na mutu. ma non sai che il diavolo ha approfittato di quelle parole che tu hai detto a quelle persone. Est-ce que je me fais comprendre ce soir? Capite? Mais mutu nyonso te Non tutti akoka koyeba ba problème na ye. devono sapere i tuoi problemi. Cette femme de Samson. La donna di Sansone Azalaki na amour vrai devant Samson. aveva un amore falso nei confronti di Sansone. Ayaki kaka pour à découvrir les secrets de la force Voleva de Samson. soltanto scoprire i segreti della forza di Pour faire Sansone tomber Samson. per farlo cadere. Mais eza na bato mosusu totambolaka na bango. C'è gente con cui camminiamo. Objectif na eza à découvrir force na yo eutaka Il wapi. suo obiettivo è soltanto capire la tua forza da dove viene. Alléluia. Biti na ye kaka yango Il wana. suo scopo è solo quello. Okomona tolinga yiba makambo nyonso. Vedrai che vuole Oh conoscere tutte frère, le cose. toyeba na yo kaka lobi. Oh, ma ci conosciamo solo Obali da batuna ieri. papa nazalaka wapi o? E perché comincia a chiedermi, e dov'è tuo padre? Mwasi nazalaka ekolo nini o? Tua moglie da dove Bon, viene? ate mwasi na ngai eza ivoirien. Yo etali yo wapi? Dove, anche se mia moglie è ivoiriana, cosa c'entra? Non, loba amen à Che ti bien. importa? Loba amen à bien. Mais nous devons faire beaucoup d'attention. Dobbiamo fare molta attenzione. L'homme pouvait être séduit par des paroles. L'uomo può essere sedotto dalle parole. Mais je prie Dieu Ma prego Dio que toutes les paroles du diable che tutte le parole del diavolo qui seront déclarées devant ta vie, dichiarate sulla tua ça vita sera nul et sans effet. siano nulli e senza Je déclare au nom de Jésus Lo dichiariamo nel nome di Gesù. que Dieu a mis entre Yona et ennemi. Che Dio metta un muro tra te e il nemico. Toutes les paroles E tutte le parole que le diable pouvait déclarer pour ta che il vie, diavolo ha potuto dichiarare nella tua pour te vita faire séduire avec des paroles, per sedurti, que ça soit nul et sans effet. che siano nulle e senza effetto. Alléluia. Mais regardez la parole de Dieu. La parola di Dio Nous dit ceci. ci dice così. Revêtez-vous dans Ephésiens chapitre 6 verset 11. Efesini 6 versetto 11. Revêtez-vous de toutes les armes de Di Dieu ogni dell'armatura di Dio. afin de pouvoir tenir ferme Così contre les risées da du diable. stare saldi contro gli attacchi del nemico. Alléluia. Mais si nous lisons encore la Bible, E se leggiamo ancora la Bibbia, Paul nous dit ceci. Paolo ci dice ancora. Dans 1 Timothée chapitre 4 verset 1er. Timoteo 4 versetto 1. Mais l'Esprit dit expressément que dans le dernier temps, Lo Spirito dice espressamente che negli ultimi tempi quelques-uns abandonneront la foi qualcuno abbandonerà la pour fede s'attacher per attaccarsi
a des esprits séducteurs. ha degli spiriti seduttori. Alléluia. Je veux dire à quelqu'un ce soir, Voglio dire a qualcuno stasera, fais beaucoup d'attention. fai molta attenzione. Aujourd'hui, on a parlé seulement être séduit par des paroles. Oggi abbiamo parlato dell'essere seduti Mais nelle dans la parole, parole, ma nella il y a parola la puissance. c'è anche la Il potenza, a l'impact. c'è il patto, Mais tu pouvais déclarer, dire des paroles. puoi dire delle parole Et l'homme est séduit. e l'uomo è sedotto. Alléluia. Amen. Je prie Dieu Prego Dio que des séducteurs, che i seduttori des e séductrices seduttrici quittent dans nos assemblées. escano, vadano via dalle nostre Quittent dans nos assemblées. e vadano via dalle nostre Mais assemblee. c'est un phénomène qui domine le monde. Questo fenomeno che domina il Ça ne mondo pouvait pas toucher l'église non de Dieu. devi toccare la Chiesa di Dio. Ça ne pouvait pas toucher l'église de Non Dieu. devi toccare la Chiesa di Dio. Je prie Dieu ce soir Prego Dio que tu sois ferme. che tu sia fermo, Que tu sois che ferme. tu sia fermo. Demande à Dieu Chiedi a Dio l'esprit de discernement lo spirito di discernimento pour discerner. per discernere Quel est l'esprit qui parle derrière tes paroles? qual è lo spirito che parla dietro le parole. Alléluia. Amen. Alléluia. Yo oyo la nigi sola poko na Tu lelo. che ci hai seguito stasera, Yo oyo koti la kato esika. che sei entrato in questo luogo, Nous allons lire tous ensemble leggeremo tutti insieme un verset biblique que j'ai beaucoup aimé. un versetto biblico che ha 1 Jean chapitre 5 verset 18. 1 Giovanni 5,18. Nous allons lire ça tous ensemble. Lo leggeremo insieme. Alléluia. 1 Jean chapitre 5 verset 18. Giovanni 5,18. Je lis au nom du Seigneur. Leggo nel nome del Signore. Nous savons que quiconque est né de Dieu Sappiamo che chiunque è nato da Dio ne pêche point. non pecca. Mais celui qui est né de Dieu se garde lui-même et les malins ne les touche pas. Alléluia. Est-ce que nous sommes là? Noi sappiamo che chiunque è nato da Dio non persiste nel peccato, ma colui che nacque da Dio lo protegge e il maligno non lo tocca. Alléluia. Mais ceux qui nous savent à quel âge qui toquent, Se Dio ti ha creato per bene, qui toquent par exemple la ça le coup dans se Dio ti ha creato bello, con la bellezza e per la gloria di Est-ce que je Dio, me fais comprendre? mi faccio capire. Mais la parole de Dieu nous dit ceci. La parola di Dio ci dice questo, Joseph, il était beau de taille et de visage. che Giuseppe era bello, Mais regardez cette femme. ma questa donna Elle a voulu séduire Joseph ha cercato di sedurlo avec ses paroles. con le parole, Mais Joseph était ferme. ma Giuseppe è stato fermo. Mais quand tu es E ferme quando sei devant fermo les attaques, devant les attentats du diable, davanti agli attacchi del diavolo, la gloire sera rendue à notre Dieu. la gloria sarà resa al nostro Dio. Alléluia. Amen. Mais si tu es belle, Se sei bella, ta beauté c'est pour adorer notre la Dieu. tua bellezza è per adorare Dio, Ta force c'est pour adorer notre la tua Dieu. forza è per adorare Ta Dio, puissance c'est pour adorer notre la Dieu. tua potenza pure, Mais que notre Dieu soit che il glorifié. nostro Dio sia Yo glorificato. suis libako kolanda biso na poko la Tu lelo. che hai avuto questa occasione di Tika sentire, tes âmes apesa yo esprit ya che makasi Dio ti dia questo spirito pour forte lutter contre les attaques de Dieu. per lottare contro gli attacchi di Dio, Pour lutter contre del l'esprit. diavolo, per lottare contro gli spiriti, Pour lutter contre les esprits du diable. per lottare contro gli spiriti del diavolo. Alléluia. Que l'Éternel vous Che bénisse. Dio vi Nous benedica. allons prier. Pregheremo, Je vais inviter l'évangéliste Rifin. inviterò l'Evangelista Rufin, Il va nous amener dans un moment de prière. ci manderà in un momento di preghiera. Alléluia. Est-ce qu'on pouvait acclamer très très fort pour Possiamo notre Dieu? acclamare forte. Promettez Isabelle à mission Maboko Makasi. Alléluia. Que notre Dieu soit loué. Che il nostro Dio sia lodato. Alléluia. Amen. To yoki liloba na nzambe. Abbiamo sentito la parola di Na Dio. kati ya parole, Nella parola eza na puissance ya ko bénir pe ya ko maudire. c'è la potenza di benedire o Soko di maledire. landi ba Ancien Testament pe na ba Nouveau Testament, Se segui nell'Antico e nel Nuovo seul Jésus Testamento, zoloba, l'homme ne vivra pas de pain seulement, la parola dice che l'uomo non vivrà di mais pane de toutes les soltanto, paroles qui sortent de la bouche de Dieu. ma di ogni parola che C'est que esce la dalla bocca parole di a Dio. une puissance. Vuol dire che la parola ha una Oyo koyiko potenza na impact na bombo ya che può moto. avere un impatto nella To vita yoki della persona. combien impact ya maloba ya diable. Abbiamo sentito quanto l'impatto delle parole di Oyo Dio eba ko séduire
Ève. hanno sedotto Eva. Oh, Ève azalaki na place na ye. Eva aveva il suo posto. Mais la Bible le diable se présenta qui? Ma la Bibbia dice che il diavolo si presenta. Combien de fois Quante volte? diable se présenta même dans ma Si presenta anche nei tuoi pensieri. Au moment où tu commences à prier, diable t'a visité. Quando tu cominci a pregare, il diavolo ti Pourquoi visita. as-tu fait cela? Perché hai fatto questo? Bien aimé, à des fois, nous sommes diminués, nguya na nzambe kati na biso. Diminuiamo la potenza di Dio in noi. Tokobondela nzambe. Pregheremo Dio. J'aime mon Dieu. Amo mio Dio. Parce qu'il est le Dieu de la promesse. Perché è il Dio della promessa. Il tient sa promesse et accomplit sa camoufle au moment opportun. E la compie nel momento Bien aimé, on opportuno. est chrétien. Sei cristiano Les leçons que simité. se oggi non va, 3 mois demain et qu'on simba. funzionerà. Tozobondela nzambe. Preghiamo Dio. Tozobisa nzambe asimba biso na ntango ya suka. Di toccarci in questi ultimi Mupepe ya tempi, séduction ezotambula. perché lo spirito di Mupepe seduzione, ya baparole ya kointerprete baparole ezotambula. perché lo spirito Mupepe ya kobongisa maloba oyo nzambe alobi na biso bakomisa yango décortiqué ezotambula. perché lo spirito di Yo cambiamento, oyo osolanda biso na ndako. tu che ci segui da casa, Prie ensemble avec nous. prega con noi, Que notre Dieu a che fortifié il yo. nostro Dio ti fortifichi Que notre Dieu a rempli yo. e che ti riempia, Que notre Dieu nous donne la force. e che ci dia la forza Pour surmonter peu la kokima. per sormontare e Ba moment scappare oyo ya séduction. To ba moment difficile. difficile. Na liyo fongola ngongono monde la nzambe. Apri la bocca e Senga la force qui vient de Dieu. chiedi la forza che Demande à ti Dieu de nous donner le e Saint-Esprit. chiedi a Dio di darci lo Demande à Dieu de Santo, donner l'esprit de discernement. lo spirito di Afin discernimento, de discerner quel est l'esprit così che tu qui possa conduit discernere, l'homme qui te parlera. Oya koloba liboso na yo to azoloba na yo. che conduca l'uomo che ti parlerà davanti. Oyeba eza na esprit nini. Tu capisca di che Ponte spirito la ti zampe. parla. Prega Dio. Na kombo na Yesu. Nzambe toye epai na yo. Ba homme faible oyo tozali nzambe. Tala diable azorote chaque jour. Mais nous n'avons pas la force. Toyebi yo toza la force ya koleka. Yango tosengi epai na yo na kutu na lelo. Tondisa biso na molimo na yo. Tondisa biso na makasi na yo. Lata biso capacité biso. Afin que nzambe mupepe nyonso oyo ezoya emeka koatake biso mais esimba biso te. Oh Yahweh, Bible ezoloba na biso, ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas. Nzambe balonga biso te. Yango lata biso nzambe. Tondisa église na yo na force ya kosurmonter baproblème nyonso toza nango, ya kosurmonter badifficulté oyo ekoya, ya kosurmonter bapasi mpe mikakatano. Kolo merci. Paul azoloba na Baromain Paolo dice in Romani, na chapitre 8 verset 1, capitolo 8, il 1, n'y a aucune condamnation non c'è nessuna condanna pour ceux qui sont en per Jésus-Christ. quelli che sono in Gesù On va Cristo. condamner ma parole à ma parole à yo. On va condamner ma parole à famille à yo. On va la condamner à la nulle sans effet. Dans sous ma coco et ma coco et ma coco. Fosse i tuoi antenati Baloba kietoko bala katoko bota che kate. avevano dichiarato che tu non avresti Baloba kietoko bongate. o un marito Baloba baloba mabe contre yo. Loba na coco le reste à la nulle sans effet. Dans sous baloba ya kate la bino loba. fosse il tuo Vers kate la quartiere, bino makobala kate makobota fosse kate. il tuo quartiere che lo Kata chiama, banie wala banakotato la victoire. comincia a Banakotato pregare, la réussite. Mayo zali beta maboko. Même na ndaku même awa. Banakobondela. Ezala maloba ya papa. che siano le parole del papà, Ezala ya mama. che siano quelle della mamma, Ezala ya makoko. dei nonni, Loba ezala nulle sans che effet. siano uomini Okosoma loba na nzambe par la foi. le parole di Dio per Soma loba na nzambe par la foi. Vedi le parole di Dio per Loba te. na kosala la tête non la queue. E di sono la Na ko prospérer à tous égards. prosperò. Au nom de Jésus, beta maboko. Banakobondela nzambe. Kata balie wana. Oya yango. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nazokata balie. Nazokata maloba. Nazokata maloba. On va contre l'église. On va tout contre ma vie la biso. Et ça la va pour la liberté la biso. Et ça la nulle sans effet. Au nom de Jésus.
La zone de la victoire. La zone de la réussite. Dichiara la vittoria e il successo E l'anda moko la moko. che seguono ognuno di noi. Kolo merci. Signore, grazie. La tanto di victoire per réussite. Dichiaro la vittoria e il successo La fina yo malien e koya. che nella tua vita i legami Maloba ma famille e koya. le parole della famiglia Tika maloba ni mota e la tambomo ina che yo. la parola della famiglia Oyo e vanda ke nata ki li bomo ina yo. tutto ciò che abbiamo ricoperto E della quoi vita maintenant? cada adesso Au nom de nel nome Jésus. di Gesù. La déclaré victoire ya Yesu. Dichiamo la La vittoria déclaré réussite ya Yesu. E manda kolanda bomo ina yo. Et la bénédiction de l'Éternel est accompagnée fina yo. Payo zalanda coupé aux ali awa. Au nom de che sia qui che sia Oh, a casa no, nel nome di Gesù. Kolo merci pour la poko alilo. Grazie Padre per questa sera. Pambola motei. Benedici il predicatore. Somsali sous onction plus. Pambola Pambola montenons à e participer. benedici tutti quelli che Nous hanno sommes partecipato. ensemble awa. Noi che siamo Mais qui combien plus eux batubazana e ndam. anche quelli che sono a La casa. ligne après cette Che prédication. dopo questa predicazione Batubazana béni. le persone Maria ya sono limota e kata. e che i legami di famiglia Malwa ya famille est à la nulle sans effet. Tu vas prospérer à tous égards. Malwa nzambe est à la partage na bilo. Et de oyo nzambe akoloba yango ezala oui et amen. Na bomoi na bino au nom de. Au nom de. Kolo apambola bino. Che Dio vi benedica.